Bella sui ragazzi bentornati in un nuovo video Se la vinciamo Questa volta subito diretto Guardate Wiii Se la vinci Non ho parole Allora siamo veramente degli scarsi Dobbiamo fare così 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 no Bisogna fare così però puoi andare più avanti Perfetto perfetto Ho già capito la strategia Se io muoio una volta Significa che dovrò fare Nulla Perché non mi va E no scherzo Dovrò Commentare Io stesso il mio video Con Ah raga Commentate Iscrivetevi e lasciate un like Hashtag Matteo muore sempre Si Perché muoio sempre Mi sembra ovvio Wow ragazzi quel pezzo Ormai è il mio preferito Vai Ragazzi sono un pro Pro player E no Ha fatto copyright No scherzo Ragazzi se vinco dovete Tutti lasciare un like Ok tutti like No Non è non i like No perché sono morto Ragazzi Una Una battuta Una supposta Chiede all'altra Come è andato il tuo primo giorno di lavoro E l'altra supposta Li risponde Eh si è andato bene Ma non mi sono Ancora inserita Ragazzi è cambiato Dropper Adesso dobbiamo Dobbiamo cercare Di vincere Almeno questo Visto che qua Credo di aver impostato Quella easy Perché sono uno scarso No veramente Ragazzi io sono scarso A sti cose Ci vuole calma E sangue freddo Calma Yeah Ci vuole calma E sangue freddo Calma Yeah Arrossisci quando passo Con un frutto tropicale No No raga Mi mancavano due libelli Era il penultimo Era il terzo ultimo Ragazzi Allora Voi conoscete i pokemon Si Abbiamo cambiato Cambiamo completamente il discorso Non pensiamo più alle morti Allora Concentriamoci sui pokemon Voi Voi conoscete Scissor Eh Volevo solo dirvi Che è bellissimo Scissor Io Ho uno Scissor Fake E l'ho dato A un mio amico Per Indovinate Mewtwo Lui mi ha dato Mewtwo E E io gli ho dato Uno Scissor Fake Cioè Lui È Pazzo È pazzo Per Gesù Pazzo Per Gesù Cioè raga È lui che ha fatto Una scelta brutta È lui che ha fatto Una brutta scelta Ma proprio Una di quelle Cose Bruttissime E vabbè Raga E pure questa Win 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 You win Rifacciamo Rifacciamola La voglio provare A rifare Ah no Ma questa qua È un'altra No Non è un'altra Sempre la stessa No Non Non Venire Oh Raga C'è Siamo bravissimi Siamo bravissimi Bravissimi Se la vincevamo Per questa Tutti like Tutti like Un sacco di like Voglio like Voglio Dovete lasciare tutti Devo calmare Mi devo calmare Vabbè Così non mi prendo Neanche Ma deve proprio Buttarsi così In questa posizione Con le mani alzate Cosa ti costa Buttarti così Cambi solo Posizioni Ti spacchi un po' La La colonna vertebrale E io muoio Ti spacchi un po' La colonna vertebrale E basta Vai Sium Poteroso urlo Del Sium Ragazzi La dobbiamo Rivincere Qua basta A fare così Ui Ui Ci vuole Calma E sangue Freddo Calma Ye Ci vuole Calma E sangue Freddo Calma Ye Ci vuole Mantra E sangue Freddo Mantra Ye Bisogna fare così Perché devo andare Proprio dentro Dentro Perché devo andare Proprio sul laser Facciamo Hell Inferno Vabbè Ma qua scendo Scendo Velocissimo Scendo Velocissimo Scendo Velocissimo Mettiamo quella Per direttanti Quella per Da noob Eccolo Vai Andiamo Prossimo Questo qua Dobbiamo vincere Ok Stanno buttata Pesce Perché sono un pesce Magari E E Non lo so Io Mamma Hai qualcosa Da dire Ma che Propriamo Eh Ma che Provamo No così Ma che Propriamo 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 Riga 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 Buttiamoci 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 Se riusciamo Tutti like Like Subscri Persia Morte E chiudo il video Promessa Premessa Promessa Ci vuole calma Quindi cercherò Di non morire Ci vuole calma E non fare Lo stesso errore Del drop Di prima Però Sarà di stare Due minuti In quella posizione Anche no Non ho bevuto Perché altrimenti Mi sarei distrato Mamma Tu cosa Faresti Se ti Trovassi Oggi Tutti i verbi Azzeccati Ma che Apriamo No No Io chiedo il video Io chiedo il video Dai raga Cioè Come si può No raga scherzo Ovviamente Si chiudo il video Ci vuole calma E sangue Ci vuole calma E sangue Freddo Calma Yeah Ci vuole calma E sangue Freddo Calma Yeah Ci vuole calma Mantra Devo ripetere All'infinito Mantra E sangue Freddo Mantra Ci vuole calma Ci vuole calma E sangue Freddo Ma capriamo Sono arrivato A un livello Bellissimo Intanto guardate Dove sono Ragazzi Io chiedo il video Basta Non mi interessa Ciao No scherzo Ragazzi Per oggi abbiamo Concluso qui Arrivederci Il prossimo video Ciao